I degrade nel periodo autunnale sono sempre super in voga, soprattutto con una scala di marroni, proprio perché riprendono i colori delle foglie cadute dagli alberi. E dite quello che volete, ma per me l'autunno significa opaco. Forse perché associo l'effetto satinato di questo top ad un caldo e morbido maglione, ma siccome comunque non volevo una manicure scontata, ho creato un French con il top coat no wipe, come se avesse intinto la punta della mia unghia in un laghetto, magari con delle anatrelle.